Giovanni Trappero, tre anni da scontare, furto con scasso, lo ci dico. E tre c'è la palla! Magliore, com'è il nuovo passaggio? C'ha due occhi, due mani, due gambe e due palle. Forse! Sarà che il mosso lungo chi ha, ma è talea, no? Voi l'abbè detto? Giappirolo, attaccapanni, moccolo, brugnolo, sanguinaccio. Sanguinaccio, ripeti? Sanguinaccio. Poi... Quanto tanto vuoi? Non fai male. Maia, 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 maia! A me mi sa che morirò senza aver baciato mai una ragazza, perché sono troppo brutto. E questo dipende quando ero bambino. Sono andato a sbattere una macchina. Adesso qui tutti mi chiamano King Kong. King Kong! Minchia, ma lo sa che di mattina sei ancora più brutto! Molto per sé! Noi, maio, maio! Non c'è nulla! Noi, maio, maio! Molto per sé! Che buono! Giovan! Per sé! Grazie a tutti.